ottenere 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 povero giacca amaro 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 seguire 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 assetato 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 sedersi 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 cibo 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 ventoso ventoso zio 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 ottenere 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 povero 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 giacca giacca amano amore amaro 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 sedersi cibo ventoso ventoso zio cavallo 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 spazzola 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 grande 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 restare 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 TACQUINO CHIAMATA CHIAMATA CANE VERDE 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 VE camminare cavallo cavallo spazzola spazzola grande grande restare restare taccuino taccuino chiamata chiamata cane cane verde verde assente assente camminare camminare soffio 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 stivali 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 tempo meteorologico zucchero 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 lezione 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 godere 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 prima colazione prima colazione prima colazione prima colazione vivere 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 padre padre volare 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 soffio soffio stivali stivali tempo meteorologico tempo meteorologico zucchero zucchero lezione lezione godere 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 prima colazione prima colazione prima colazione vivere vivere padre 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 volare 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 aperto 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 famiglia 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 dormire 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 nel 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 ACQUA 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 spiacente vecchio vecchio aperto famiglia dormire dormire nel nel acqua acqua a a patata patata bucca bucca spiacente spiacente vecchio vecchio cena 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 il giro il giro il giro riempire riempire verdura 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 mangiare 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 hanagra uzo uzo astuccio coltello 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 piangere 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 cena il giro il giro riempire riempire verdura verdura mangiare mangiare hanagra hanagra uso uso astuccio coltello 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 piangere piangere delfino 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 piatto piatto bollire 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 guidare guidare speranza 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 nonna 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 in giro In giro. In giro. In giro. Bene. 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 Aspettare. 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 Amore. Amore. Amore Amore Delfino Delfino Piatto Piatto Bollire Bollire Guidare Guidare Speranza Speranza Nonna Nonna In giro In giro Bene Bene Aspettare Aspettare Amore Amore Venire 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 Pollice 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 Mucca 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 Cravatta Costoso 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 Calcio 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 Pane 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 sicuro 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 grido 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 parlare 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 venire venire pollice pollice mucca mucca cravatta cravatta costoso costoso calcio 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 pane pane sicuro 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 bere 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 odiare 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 dai un'occhiata dolce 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 caldo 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 occhio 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 simpatico simpatico lungo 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 ecco evitare correre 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 Dietro a. Bere. Bere. Odiare. Odiare. Dai un'occhiata. Dai un'occhiata. Dolce. Dolce. Caldo. Caldo. Occhio. Occhio. Simpatico. Simpatico. Lungo. Lungo. Correre. Correre. Dietro a. Dietro a. Sognare. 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 Turno. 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 Pompiere. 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 Stomaco. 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 Freddo. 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 Sporco. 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 Leggere. leggere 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 coniglio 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 sognare sognare turno turno pompiere pompiere stomaco stomaco bagnato bagnato freddo freddo giovane giovane sporco sporco leggere leggere coniglio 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 gonna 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 borsa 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 RISPOSTA CHIEDERE GIALLO GIALLO RACCONTARE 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 AULA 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 ARRENDERE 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 SALATO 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 AIUTO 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 GONNA GONNA BORSA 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 RISPOSTA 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 CHIEDERE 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 AUTO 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 matita arretrato arretrato orologio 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 cucciolo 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 preoccupazione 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 insegnante madre madre corto corto punto bisogno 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 luc 같습니다 orologio ro 21 orologio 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 cucciolo Cucciolo Preoccupazione Preoccupazione Cappello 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 Figlio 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 Orso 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 Amico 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 Pensare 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 Passaggio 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 Notare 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 conoscere fermare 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 modificare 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 cappello cappello figlio figlio orso orso amico amico pensare pensare passaggio passaggio notare notare conoscere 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 mostrare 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 spalla spalla su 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 forchetta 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 genitori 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 provare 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 rana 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 rosso asciutto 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 Pollo Mostrare Mostrare Spalla Spalla Su Su Forchetta Genitori Provare Rana Rosso Rosso Asciutto Pollo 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 Bellissimo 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 Trova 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 Berretto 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 Contento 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 Dito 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 Medico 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 Bellissimo. Trova. Trova. Berretto. Berretto. Contento. Contento. Dito. Dito. Squillare. Squillare. Medico. Medico. Fiore. Fiore. Scarpe. Scarpe. Ginocchio. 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 Pagare. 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 Raccogliere. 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 Dove? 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 Riposo. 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 Dopo. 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 Trasportare. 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 Giocare. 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 Vicino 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 Bella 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 Ginocchio Ginocchio Pagare Pagare Raccogliere Raccogliere Dove? Dove? Riposo Riposo Dopo Dopo Trasportare Giocare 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 Vicino Vicino Bella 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 Disegnare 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 poliziotto mettere mai mai ziola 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 lento piace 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 caramella caramella pesce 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 disegnare disegnare poliziotto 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 mettere mettere mai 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 viola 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 impostato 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 lento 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 piace caramella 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 pesce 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 c lavender pesce d po lento v o le p br Difficile Uoavo Libro Libro Madro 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 Blu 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 Leone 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 Fare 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 Capire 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 Infermiera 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 Difficile. Uovo. Uovo. Libro. Libro. Magro. Magro. Blu. Blu. Leone. Leone. Fare. Fare. Capire. Capire. Infermiera. Infermiera. Infernare. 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 Guarda. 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 Danza. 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 Viso. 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 Crescere. Circe. Creation. Forbici. Forbici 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 Molto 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 Corpo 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 Lode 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 Visita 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 Infornare Infornare Guarda Guarda Danza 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 Viso Viso Crescere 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 Forbici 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 Molto Molto Corpo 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 Indietro. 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 Mano. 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 Di. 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 Righello. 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 Tritare. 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 Dare. Dare. Dare Dare Taglio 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 Presente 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 Lavaggio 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 Nonno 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 Indietro Indietro Mano Mano Di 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 Righello Righello Tritare Tritare Dare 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 Taglio Taglio Presente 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 Lavaggio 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 Nonno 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 Ascolta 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 Prendere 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 Piccolo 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 Top Topo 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 Sentire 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 Contare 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 Cucina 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 Solo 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 Destra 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 Ascolta Ascolta Prendere Prendere Piccolo Piccolo Braccio Braccio Topo Topo Sentire Sentire Contare Contare Cucina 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 Solo scuolo destra destra volpe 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 pieno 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 forte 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 sopra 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 colla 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 tigre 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 sedia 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 marrone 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 manzo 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 zia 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 volpe volpe pieno pieno forte forte sopra sopra colla colla tigre tigre sedia sedia marrone marrone manzo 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 sia zia gesso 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 piede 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 cucinare gamba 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 uccidere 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 dito del piede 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 sensazione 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 Scusa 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 Tutti e due Gesso Gesso Piede Piede Cucinare Cucinare Gamba Gamba Uccidere Dito del piede Dito del piede Dito del piede Sensazione Sensazione Scusa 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 Gomma per cancellare Gomma per cancellare Gomma per cancellare Tutti e due Tutti e due Tutti e due Lavoro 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 Elefante Elefante Presto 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 Inviare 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 Vedere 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 Imparare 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 Giù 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 Collo Grazie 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 Dente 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 Elefante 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 Presto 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 Inviare Pessere Inviare Inviare Vedere Vedere Inviare Inviare Collo Grazie Dente Catturare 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 Friggere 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 Quando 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 Veloce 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 Debole Parimento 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 Animale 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 Ancora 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 Orecchio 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 Affamato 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 Catturare Catturare Friggere Friggere Quando Quando Veloce Veloce Debole Debole Pagmimento Pagmimento Animale Animale Ancora Ancora Orecchio Orecchio Affamato Affamato Serpente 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 Sorriso Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Sorriso, sorridere Toccare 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 Dispessore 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 Ricco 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 Scrivi Scrivi Gli sport Gli sport Gli sport Gli sport Indossare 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 Attraverso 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 Vendere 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 Serpente Serpente Sorriso Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Toccare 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 Dispessore Dispessore Ricco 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 indossare attraverso attraverso vendere vendere aspro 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 ridere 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 prendere in prestito prendere in prestito prendere in prestito prendere in prestito dado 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 gomito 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 porta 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 dal il petto il petto il petto il petto il petto Dipingere Finire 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 Nuvoloso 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 Aspro Aspro Ridere Ridere Prendere in prestito Prendere in prestito Dado Dado Gomito Gomito Porta Porta Il petto Il petto Dipingere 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 Finire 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 Nuvoloso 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 Abiti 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 Bicic difícil Bicicletta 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 maiale latte latte aluno figlia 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 arrabbiato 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 gatto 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 naso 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 adesso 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 abiti abiti bicicletta bicicletta maiale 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 latte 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 aluno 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 figlia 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 arrabbiato fumo arrabbiato n инструмент Gatto Naso Adesso Formica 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 Volere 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 Maiale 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 Male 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 Fornitura scolastica Fornitura scolastica Fornitura scolastica Fornitura scolastica Grigio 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 Autunno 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 Studia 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 Arrivo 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 Appena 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 Formica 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 Volere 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 Maiale Maiale Male Male Fornitura Fornitura Scolastica Fornitura Scolastica Fornitura Scolastica Grigio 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 Altunno Attunno Autunno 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 Studia Tuti Studia Arrivo. Arrivo. Appena. Appena. Inizio. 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 Alto. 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 Partire. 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 Morire. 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 Basso. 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 Pranzo. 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 Lieto. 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 Incontrare. Più. Incontrare. Incontrare. Intentare. Incontrare. Intentare. Incontare. Cr humano. 사i. Intentare. Inizio. Inizio. Alto. Alto. Partire. Partire. Morire. Morire. Basso. Basso. Pantaloni. Pantaloni. Pranzo. Pranzo. Lieto. Lieto. Incontrare. Incontrare. Dire. Dire. Insegnare. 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 Tirare. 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 Avere. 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 Capra. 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 Conservare. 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 Orompere. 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 nero pepe pepe sandwich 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 brutto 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 insegnare tirare tirare avere capra capra conservare rompere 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 nero nero pepe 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 sandwich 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 brutto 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 unit brutto